La chiamata l'ha salutata La chiamata l'ha salutata La pugnetta l'ha fatto Nooooo Non è chiamata Sì, ma il cugno da tuo fratello La chiamata l'ha salutata Si è un po' Sì, ma la chiamata Qua l'ha salutata Qua l'ha salutata La mia chiamata No Arturì vieni qua! Arturì! Ti mangio, ti mangio! Saluto che cos'è il culo!